In quei momenti non sono più un io. Mi piace respirare in mezzo ai campi nella profondità di un tramonto. Mi unisco al tramonto e tremo d'immensità. In quei momenti non sono più un io e mi sento l'universo. Tramonto laggiù, tu non mi sfuggi più nella tua grandiosità. Nuvole, io vi cavalco e vi conduco impetuose e vi trattengo sfrenate. Terra, io ti raggiungo nei tuoi abissi, monti e alberi. La vostra vetta si erge nell'aria al pari di me stesso. Assoluto, solo così ti intuisco. Solo così mi sento il tuo sacerdote. E solo questo è il tempio in cui credo. Commento L'uomo riassume in sé l'universo. L'uomo riassume in sé l'universo.